Eh, beato te che non c'è moglie, agargiù, beato te, se avessi la mia un tenacurato, tutti i giorni a chiedere i soldi, tutti i giorni, l'altro giorno 20.000, ieri 30.000, stamattina 50.000. Eh, ah, Maron, che c'è dove fa' con tutti sti soldi? Eh, che ne so, io mica gli do, agargiù, fammi scendere, va.